Metti in tiro, metti in tiro, metti in tiro. Non ti tenere, non ti tenere. Stai così, in assetto. Dai, vai giù. Dai, apri un po' di più. Apre il descensore un po', dai. E di. Bravo, così, così vi voglio. Così. Così. Avanti, ottimo, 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 ottimo. Bravissimi. Bravissimo, uno lì, bravo, ottimo. Grazie. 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 Grazie.